E qui a Cantiamo Napoli per il buon Natale e felice anno nuovo non può mancare Ciro Rigione, ciao! Come sempre, abbiamo fatto già alcuni insieme, quindi praticamente era giusto fare gli auguri. Chiudere l'anno in bellezza, certo. Anche perché in questa nuova puntata ci sono tante novità, tra cui... La più bella per me, certo. Che pensavo che fosse stato un regalo per gli altri, invece è stato un regalo per me alla fine, dell'uscita del mio nuovo disco, che si chiama Un disco di autori, un disco che hanno collaborato con me a scrivermi le canzoni tanti e tanti autori, cantautori e non, voglio dire. Quindi per me questo è un disco che mi fa impazzire, è molto bello perché rispecchia un pochettino tutta quella forza, quella grinta che era nascosta in me, no? Negli anni. Mettersi anche in gioco, confrontarsi con le persone più grandi, più piccole. Infatti. Praticamente, vabbè, trovo solo qualcuno più grande di Italia, perché figura se pensa stare in show. Bacia. Te li porti bene allora, diciamo. No, il più grande di Italia là dentro. Ok, sei il più grosso artisticamente sono gay, più grande. Sì. Scherzo, un bacio forte. Certo. Anche artisticamente. Fisicamente, Grazie. a 360 gradi, va bene. Bene, grazie. E quindi questo disco è uscito da pochi giorni, è già un successone, voglio dire, sono contento perché la gente mi ferma, voglio dire, la gente mi chiama per i complimenti. È stata una bella cosa, ho fatto la presentazione con un evento molto importante, il mio 30° compleanno di attività, quindi artistico, quindi ho festeggiato insieme all'uscita del disco i miei 30 anni di carriera e niente, adesso dopo ho fatto questa grande semina, diciamo, da 30 anni, devo raccogliere pure quelle che ho fatto 30 anni prima per questo disco. Certo. Che cosa ci presenti? Ma guarda, la cosa più bella è che all'interno della sala c'erano alcune persone che hanno preso parte alla mia presentazione del disco e quindi poi ognuno iniziava fa questo, fa quello, allora già ho messo in difficoltà le persone a chiedermi le canzoni, per me questo è già una bella soddisfazione. Ne canterò alcune, tra la quale c'è la traccia numero 1 che sarebbe Mille cose di te, che è molto bella questa canzone, questa l'ho scritto io insieme a Lucarelli e Turco, praticamente l'unica canzone che ho fatto io, poi ho fatto un pezzo per intero dedicandolo a Lorenzo Insigne, che poi avremo modo di ascoltare più avanti, e poi c'è un pezzo di Enzo Caradonna che è molto bello eppure l'abbiamo presentato e c'era uno che dice e abbiamo cantato pure un pezzo di D'Agostino e Fiorellino che è pure Arrivederci a mai, quella di Caradonna si chiama Facimmo pace e quindi me ne sono dovuto scappare perché altrimenti facevamo Ciro Rigione in concerto nell'altro lato, quindi praticamente poi avremo modo di chi lo compra lo ascolterà con attenzione per intero. Etichetta? Zeus Record, serie oro praticamente, e quindi non mi resta altro che nella prossima puntata di farmi sapere già cosa è successo, mi le darete voi. Vedremo, okay. Nelle prossime puntate. Sì. E quindi non ci resta altro che salutare il nostro pubblico, facciamo ancora tanti auguri. Di un Natale, di un buon fine d'anno e di un inizio d'anno alla grande, che veramente dovranno raccogliere tutto quello che hanno nei loro desideri, diciamo così. E quindi dobbiamo salutare ancora il nostro pubblico perché noi siamo quelli di Cantiamo Napoli. Dalla voce di Ciro Rigione e dalla nuova incisione Un disco d'autore ascoltiamo Mille cose tea. Aggiungo miezza e sigarette e nuova sera già sto in pintolietto. Non guardi più manca televisione, l'unico vizio sei rimasto tu. Ma quando mi lasciate non sto buono, ancora non mi faccio una ragione. I sensi te mi sto facendo male, tu non mi cerchi, non mi pensi più. Ma io ti amo. Mille sogni notte che non dormo, mille notti che t'aspetto, mille frasi da giù scritte, mille volte e biglietti. Io con te non mi volevo appiccicare. Mille sogni e cose che mi ritte, mille cose non ne fatte, mille lacrime ci rotte. Ma se a te non te ne
L'ultima volta che mi ha fatto amore, tu mi registri l'unica emozione. Io mi ricordo ancora sti parole, e a quella sera non le rito più. Ma io ti amo. Mille sogni notte che non dormo, mille notti che t'aspetto, mille frasi da giù scritte, mille volte pigliette. Io con te non mi volevo appiccicare. Mille sogni e cose che merito, mille cose non ne fatte, mille lacrime ci rotte. Ma se a te non te ne importa, io parlate mille volte te mi voglio innamorare. Sto scena pazza di volesse accarezzare, ma chi ti posta dove sono stato già con te, ma senza te mille cose insieme abbiamo fatto, perciò giù da mezze sigarette e nuova sera già sto un pintolietto, i sensi te mi sto facendo male.